E ci sono i 5 Stelle. Ancora una volta ci troviamo di fronte un PD che parla di cancellare le accozzaglie, i partitini, e invece in questa legge elettorale la fa con i partitini, la fa con l'indagato, addirittura con due condanni in primo grado alle spalle, e di fatto si creerà una mega accozzaglia. I 5 Stelle, e non solo loro, sono convinti che al Senato il PD non ha i voti per approvare la legge. Per farla passare ne servono almeno 161, al momento sono circa 150. E naturalmente, dentro e fuori Palazzo Madama, si fa già di conto. Grazie.